che ha scelto oddio proprio questo oh sopra la tua custodia ma che canzone hai scelto ci stai con le gali minocchia che fa così doveva fa questo oh grande oh yeah oddio me lo che faccio tu potevi andare a fare lo so non mi fa l'idea perché mi fa male oh baby oh baby oh baby can't you see oh baby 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 Prima gli dico di sì, prima gli dico di no, che mi è complicata la cosa. E se vuoi? No. Com'è questo? Viene, hanno sulla mano. Oh, che è questo? Oh, che è questo? Oh, che è questo? Che è un mami! Oh, oh. Amato!